io vado in quella sfasciatissima, la solita ninuzza, ecco la solita ninuzza sei un bastardo vado sempre in questo, te riasci il resto della casa, poi sono a balesti c'è uno da voi, c'è uno da voi, si dammi noi qua sotto allora, di nuovo, non fatti eliminare, c'è una pignatta qua no, non è qua sotto qua sotto ci sono io no, è uscita, è uscita si, si, ti ricordo, sono io qua sotto, ho uno scudino da darti, hai preso la trappola, c'era una trappola qua dentro ahia ma come stai taggendo, vita mia? mi piccona, vetti no, ma c'è lì oh, due sono ne hai uno sopra mi ha preso intendo, no, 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 no e questo, un colpo, un colpo, un colpo, un colpo, piccona, piccona, cioè stai ok dove stanno una pignatta? ma sommar non l'hai presa non l'hai presa oh scudini senti questi raga io sto lottando qua che non è o forse solo il stop no vabbè io devo abituarmi che adesso posso posso usare il muragos per fare tutto oh sono morti dai avvenziamo dai avvenziamo sull'interno di zinaio ah ma c'è uno qua c'è uno appunto dentro dove? dentro la casa è in casa no il problema è che arrivano a sinistra oh qua le bombe belle che io ne sono importantissime baddaina più trappola minchia oh mi ha colpito fortuna non mi ha shottato ok sta attenando oh oh no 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 ok preso in pieno è one shot è one shot tu sei da solo adesso si si lo so incontro uno faccele uno faccele uno gli ho tolto 150 qualcosa è una scompare non mi ha capito qui è tutto da caricare c**o capito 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 cosa c**o c**o capito c**o c**o Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Uno sta jumpando da noi. Da dove? Ah sì. Io ho laggato come una merda e mi sono trovato davanti a loro. E uno è qua davanti a noi. Aspetta che c'è uno che aveva già fatto di terminare. È da utente, ragazzi, è da utente. Da me, da me, oh. Puoi caricare tutto. Anch'io. Vai, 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 vai. Oh, arrivo la safe. Prese. Cazzo, chi è che mi ha scioltato malissimo la kit? Volano uno. Jumpa. È jumpato lontano, tipo. C'è ancora un'altra che sta jumpando. No, vabbè, no, non è solo di niente. Let's safe, cazzo. Davanti a me. Ce l'ho sopra. Ce l'ho. Ok, cazzo. Ce ne ho tre vicino a me. Colpito a me. Ok. Ok, uno ucciso. Ok, c'è uno qua. Sentami, è qua sotto. Uno ucciso. Quale ucciso è? Mi ha preso, non ci credo. Come mi ha preso. Ho colpito. Chi è questo? Non so tu. Oh, boia. Dovevo caricare un attimo. Oh. Vabbè, se lo riferisco, cosa sempre, Washed. Non muori. Provate a cecchinarlo, forse Washed. Oh no, il come. E poi sono... Eccolo. Oh, è vicino a quell'altro. Copreti, copreti, copreti io. And... Arriva da Yonnes. Ma quanti sotto vivi ancora qua? Eh, tanto, tanto. Vai, vai, tanto tu, tuo. Dove caricare? No. Dove stanno? Oh, è sotto di te io. Sotto di te, è sotto di te. 8 chi? Metto la jump. Metto la jump. Ti ho assato la jump al lato. Mettere. Vai. Ho messo la jump. Sopra. Ma dove? Metta, sono topra, assombra. Sali, sali. Se qua ha cercato di mettermi la tappola. Vai, vai, vai. Sotto bello. Eli, Eli, dove sei tu? Sono un cecchino in volo. Ma anche se ci seguono, eh. Sicuro. Sì. Ma forse anche io una jump. Aspetta. Alla prossima. non ho veramente devastante cazzo auto kill forco dio vieni via vieni via aspetta che ha un po' poca vita vai aiutarlo vai aiutarlo no vabbè ok ha hitato uno eh vabbè fate la finestra non so se sei leaning oh shit dove sei tu ah non c'è tanto con la balle fermo fermo vede li sciotti tutti da qua con il cecchino con il cecchino li sciotti tutti si è assaltano troppo tanto guarda solo fermo ah merda boh appena uno si ferma per curarci c'è ninuzzo guarda che culo ehi vidi la testa la testa la testa no la testa dello spaziale del cavallero spaziale no non la vedo ah se vinci anche questa ti faccio una sega no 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 oddio poi l'hai preso si oddio poi questo non ho neanche capito dove ha sparato no infatti hai visto che schifo a parte che ha sbagliato un colpo da fermo che non si poteva vedere si incredibile mi serve legna c'è dell'impossibile cazzo la legna eccola un po c'è tra il palo andre guarda il palo ma non c'era oh oh ah qualcuno ha il palo ah lui ma ecco no prendi la picconata cazzo ma come ha fatto uscire dai ma questo è puro deve rientrare in qualche modo ah oh oh inculati tutti i malizi ho cazzo C'è davanti! Boh, fermo lì, non so dove sei Adesso si cartellano tutti, guarda Ah, non ho legna adesso Oh, chi è qua? Entra, piazza un muro, frappola Ma abbiamo un incognare Non ti ho ancora visto Che c'è andato? Prendi quelle bende, te la, te la Oh, sono contro anche quei due Via, via deline, via deline C'è un medkid Trappola, trappola, trappola Se entrava mi rendeva come un matto Dio Arriva, no? Entra, entra, entra Lascia la page Guarda No No Entra in casa, dai Coglione Ah, non sa che ti ha visto eh? No, madonna, come hai segnato Eh, non potevo migliorare Visto, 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 visto Pezza le trappole, pezza le trappole Non ne ho Finite Ah, minchia, perché era proprio in mezzo a due tumori Ma, ma, io dico, ma c'è gente che non è messa Visto Vai, vai Vai, tela adesso, tela via Scappa via Devi entrare in casa Oddio Devi riuscire ad entrare in casa, c'è dove Ah, no, magari sono loro, però Cazzo C'è un'altra squadra, quella Vai da un'altra parte, va Ok, mi fermo Ok, sei morto Vai Non ti avvio, stanno Non so se mi hai visto Beh Non te l'hai mai visto Non te l'hai mai visto Dio, cane Devi spararti il muso Quattro, c'è cinque rimasti Non le cuffie, quindi non sento nulla arrivare con Mi servono trappole, mi servono trappole Quattro rimasti Però in quella casa è piena di trappole, quindi alla fine tira pure bene Magari si usa Tu non mi piace la tua camper alta, ha un voto Vabbè Io ti metterai qualcosa sopra, sai Una trave di legno sopra la testa Ah, sai già Non so, fa bene Mi sa che sono tutti assieme questi Sì, questi sono in due sopra di te Che girano Adesso si faietano con quegli altri Sì, sì, siete due contro due con uno, credo Quindi... No Così non vedi Togli la tuta Ahahah Addirittura Tisis Camping E allora Allora hai vinto, basta Ahahah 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 Oh basta, finita Mi scivolo la tastiera, tutto Mi scivolo la tastiera, tutto Ahahah Dai push out Io ho fatto un colpo colpo Ma mi sa che sono tutti assieme eh Che brutto prima che mi è scappato dal... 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 dal cubo o dall'altro Senti quanti trappole? Sì, se ne sono in 40 dentro Una lì Sì, di qua non si può entrare proprio Fatti una corticina lì indietro Tanto son tue le scale, proprio C'hai ragione In realtà non ci passo nemmeno Mh Basta per Andro No, però in caso di safe puoi scappare Quindi... No, per Stabber mi nasconde Eccolo, eccolo Ti ho calma, mi sa che sono tutti in squadra siena No, no, no No, no Conterò due, conterò uno Oh, trappola Trapola Trapola Oddio Sei in safe Sei in safe Sei in safe Boh, Andro aspetta che diventi un volto contro uno Si sta pagando, sto schifoso Sì Al giù con te uno, laccio la ballena uno e picchio l'altro Sì Ha piccolato Ha piccolato E poi... è proprio la che riesce con l'altro No, proprio con la balestra, con la balestra Spero che gli entri Niente Oddio Ma sempre quello lì di prima che non ti ha visto Uso il cecchino, uso il cecchino No, questo mi ha visto Guarda Questo mi ha visto, questo mi ha visto Attraverso i buchini del muro Questo mi ha visto Vai via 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 Chiudi quella finestra Fermo lì, fermo lì, fermo lì No, ti cecchino la testa, eh Quelli da sopra Chiudi la porta No, buono Chiudi tutto Sì, sì, sì Non dovrei rompere l'albero maestro Però non mi aveva visto Non so come Quindi non mi sono mosso praticamente Perché c'era la finestra Quando vuoi una finestra? Eh sì, è stato assospettato No, se non c'era il muro forse Meglio ancora A vero, prima ci c'erano Eh, è difficile questa in realtà, solo cecchino Che c'erano? Che c'erano? Che c'erano? Quelli adesso corrono via e vengono ammazzati Ok, eccolo Sì, ma sto scemo, ma non ho ancora capito dove sei Allora siamo ritardato Coltuzione Sei nato? No Via di lì Via di lì Via di lì Quanti sono qua? Oddio Non capisco più un cazzo Vai nell'alberello C'erano Coperti, scudati Sei vicino Nino Abbaglio Mi sei salito Oddio, ho una freccia attaccata Eh, l'ho colpito, infatti No, scappa, scappa, c'è uno dietro Oh, piccola La safe, la safe, Nino Non capisco più cazzo No, no, c'è un minuto, è un minuto, è un minuto Arriva, arriva No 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 Gli occhi, andagli un pugno No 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 Ho spiegato a sentire cose lì No, lì Oh No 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 Due colpi Sani, Sani, due colpi Due colpi No, no, Nini Curati, curati Curati Cura Cura Che questo ti vuole picconare Cura, cura Che dio, canta, trovo 70 picconando Eh, sì, tipo Ci sono, ebrei E' che l'ho colpito anche lui, una nuova volta, tipo Oh, è morto, è morto Ok, due due Via di lì, arriva la safe, era? Due contro una Mi sa che siete uno uno e uno si siamo uno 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 Ti mando i bende Ti mando i bende Lascia che si puccia infatti ora Non hai bende André? No Tanto probabilmente siamo tutti tipo one shot Ce n'erano sicuro eh di bende Non ha più tempo Oh ma... Ma chi cazzo che... D'addio si puccia Monsimente No, la binte Bravo, devi copierciare coli Ti si, paura, sono tutti i wall shot 12 cheap here Grazie.